Rendere fruibile sui moderni supporti informatici, dai tablet agli smartphone, una tradizione musicale millenaria che rappresenta un patrimonio di tutta la Sardegna e che potrà essere fruibile ad un vasto pubblico di appassionati scaricando una semplice app gratuita. E questa è la finalità dell'ISRE, l'Istituto Superiore Regionale Etnografico, che stamattina ha presentato la nuova iniziativa che proietta l'istituto nel presente della comunicazione e gli consente di veicolare le tradizioni musicali della Sardegna. Si tratta di 4 video tutorial e 2 e-books sulla musica e la poesia tradizionale sarda. La nuova iniziativa è stata presentata stamattina dal presidente dell'ISRE Bruno Murgia e dal musicologo Marco Luzzu, coordinatore scientifico del progetto. Presenti anche alcuni artisti, da Gavino Murgia a Davide Peddio. L'obiettivo dell'iniziativa, avviata nell'ottobre 2015, è quello da un lato di valorizzare il grande patrimonio musicale tradizionale sardo, dall'altro realizzare un percorso didattico e divulgativo che riguardi la poesia estemporanea sarda, il cantatenore, la musica da accompagnamento coreutico e le nuove espressioni musicali. A questo fine sono stati realizzati 4 video tutorial e 2 ebook dedicati al canto e alla poesia tradizionale. L'app è stata realizzata dalla società Design Brothers. I video tutorial mostrano gli artisti che si esibiscono ripresi da più telecamere in modo da mostrare anche la loro gestualità. Un ebook propone un itinerario culturale fatto di 49 eventi musicali da Sant'Efisio al Redentore e consente agli appassionati, ai turisti e ai curiosi di assistere dal vivo alle esibizioni dei cantanti e dei poeti. L'obiettivo nel prossimo futuro è quello di ampliare la biblioteca digitale aggiungendovi nuovi contenuti.